Oggi per 24 ore siamo rimasti all'interno di una macchina della nuova season di Fortnite ed è stato strabiliante Ok Gabri, oggi siamo qui su Fortnite con una sfida micidiale Ah ok, sentiamo questa sfida Dovremmo stare soltanto dentro le macchine per 24 ore e dovremmo vedere come finisce la nostra parattita Tu sei pazzo, 24 ore solo di macchine No bro, non ce la faremo mai, poi perché stiamo tirando a colonne i commedianti se non ci sono le macchine? Sei effettivamente vero Sei un poco coglione E vabbè, dai capita Gabri, lo sai che mi sono svegliato ora, è la prima partita del giorno Sì sì, buongiorno, buongiorno bro, posso prendere un'arma giusto per difendermi all'inizio? Ovvio, fra, aspetta che... No, guarda qua, l'ho distrutto Ok, bravo, meno male, no, perché ti ricordavo molto più scarso Dato che ieri, ieri, mentre giocavamo facevi cagare al cazzo Però bro, allora, come prima cosa, prendi tutto il necessario Perché per sopravvivere 24 ore in macchina c'è bisogno di tanta roba, vero? Esattamente, per esempio il cibo, però su Fortnite non serve No, c'è una persona da me, shit, non ho, non ho niente, sono messo malissimo Dove sei, dov'è la persona? Ahia, l'ho visto! Apre la carabola! Distrutto, distrutto! Let's go! Ma che cosa ho fatto, fra... La cacca Gabri, non è il momento Gabri, secondo te questa sfida come andrà a finire? La vinceremo? La perderemo? Cosa ne prende? Però non lo so, non lo so Ti do un minuto a partire da adesso per andare alla ricerca di una macchina E poi non puoi fare più niente Quindi andiamo subito a prendere la macchina, bro Perché non possiamo stare meno tempo così fuori senza la macchina Se la challenge è stare tutto il giorno sulla macchina Vai, bro, prendiamo questa Vai, prendiamola direttamente e muoriamoci Posso guidare io? Ah! Ok, guidate Ok, Gabri, siamo qui nella nuovissima challenge 24 ore soltanto sopra una macchina Cioè, no, perché sinceramente mi ricordo che donne a volante è uguale pericolo costante Quindi... Ma non sono una donna, frate Però ho la mitragliatrice! Ho la mitragliatrice! Ok, quindi posso fare... Bim, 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 bim Esatto Puscia, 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 puscia Dove stanno? Si rigenera questo che è la chiappa mucca superforte che si smette davanti Così maxiamo la macchina Vai, bro! Vediamoci subito una chiappa mucca e spacchiamo tutto Bro, io sono prontissimo a divertirmi questa sì che sarà una bella challenge Non puoi capire quanto sono carico anche perché la macchina di questa sì Non sono troppo rotta e lì c'è un altro power up da prendere Vallo a prendere Prendi tutto il power up Dobbiamo credere in questa macchina di Fortnite Quella più forte di tutte Guarda quanto è gigante Soprattutto con il mio colore, il nero È overpowered, bro! Sento qualcuno, Gabri, vieni qua subito Lo dobbiamo dis... Vai, spara, spara! Eccolo, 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 guarda che macchina di Marta che ha Sì, sì Strana, va Vai, vai, pushalo, bro Che riguardiamo Questi sono insieme, mi piacciono Eh, vabbè, eh, vabbè Ribaltato Corri, corri Vai, vai Lo sto uccidendo, lo sto uccidendo Eh, sì, no Però abbiamo pochissima vita Cacchio, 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 mi scappa Bro, che volo Sì, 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 no, scopo Ce la fa l'era Scappa, scappa No, no, bro Bro, apri Aia, aia Aia, tu te vado un apro, ma No, bro Non ci posso credere No, no, non ci credo, bro Ok, capri Siamo nella seconda partita di questa challenge Visto che la prima non è che si è andata benissimo, ecco E quindi adesso ci dobbiamo muovere Dobbiamo spaccare tutti Bro, vedi che è andato male la prima per colpa tua Perché tu sei scarso Guardate, facciamo una cosa Adesso non la guido più la macchina Visto che io non ho il foglio rosa Quindi adesso la guido Vado, la guido Io mi porto a casa tutte le chi con quella macchinona Guarda, vado subito alla ricerca della mia macchinina Perché questa Eh, qua abbiamo già una macchina, eh Va cercata in modo preciso E io, no, bro Non è utile che te la cerchi tu per me La cerco io, la trovo Io la guido io Va bene, però, player Va bene Ah, è così, mi piace Mi devi chiamare proprio così, bro Ah, chi te muo? Gabri, intanto qua tra poco abbiamo un air drop Quindi muoviti e fallo spaccare questa merda Allora, calma con le parole prima di tutto Però adesso, bro Adesso Arrivo con la super macchina Gabri, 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 aiuto Gabri, mi prendo l'air drop Mi muovo, mi muovo, mi muovo Sì Oh, è salito sulla macchina Lo devo uccidere così Godo, Godo, Godo Nice, nice Aia, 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 aia Che succede, bro? Fra, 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 fra Arrivo Lo distruggo Boom Ti ho fatto volare? Sì Godo Alla ricerca del super power up per potenziarci Godo Ma che cacchia di ruote sono queste? Sono le super ruote della best bastard, bro Ah, della best bastard Ah, qui lui te le ha date queste cose Sì, me le ha date lui Godo, fra La torretta Let's go In la torretta Troppo forte Adesso spacco tutto Ecco lì, ecco lì Riprendoli, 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 riprendoli Quella lì, quella lì Vai, spara, spara, spara Bam, atterrà Distrutto Aspetta, distrutto morti Somma Aspetta, fra, fammi prendere le cure per favore Perché se no qua io muoio Non è una cosa buona Quanto godo? Ci sei quasi morto Sali, dai, sali Gabri, abbiamo fatto le prime due kill con questa macchina Che cosa potremmo fare adesso? Le prossime roll Le altre kill Essenzialmente Qui c'è altra gente Ma prima dobbiamo assolutamente riparare questa macchina Ce l'hanno distrutto in una maniera assurda Sì, quindi prendiamo questo coso per riparare Easy Andiamo addosso A questo nemico Eccolo Attento, non cadere in acqua Avvicinati, così lo posso Così? Così mi devo avvicinare? Pure così Bomba Bomba, ragazzi Distrutto Distrutto Gabri, siamo incredibili con questa macchina Ma ti rendi conto? Ma non me ne rendo Bro, non hai buttato Fra Sparalo, sparalo Sparalo, distruggilo Muoviti Fra, distruggi quella cacchio di macchina che ha La distruggiamo Fra, ce la possiamo fare Guarda, sta volando, sta volando Però prendi sia quello Prendi prima quello della macchina Fagli esplodere Prendiamo quella della macchina Muoviamoci Muoviamoci Mi pare che è esploso Non ancora Fra, fra, fra Andiamo da quelle macchina Muoviamoci Eccolo qui Entra con prepotenza Muoviamoci Dobbiamo farcela Guarda quanto siamo abusivi con la macchina Ma un botto Fra Guarda Eh, piccolo problemino Aspetta, bravo Sali, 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 sali Fra, distruggilo Fallo cadere Fallo cadere in qualsiasi maniera Meglio fare così Guarda Facciamo così Guarda, guarda Vai Gabri Quindi guido io Fammi tornare sulla macchina Se no perdo la sfida, bro Muoviti ai 5 secondi 5 4 Ok, Gabri Riuscirò a risalire Però adesso dobbiamo distruggere Questi altri tipi Che ci vogliono ammazzare Ti giuro Non capisco dove sono, bro Ma come non lo capisci? Ma Ma tutto ok, Gab? Eccoli, sono lì Sono in quel posto lì Prendeli Prendeli E non posso volare Ho una macchina buona Ma non tanto da poter volare Quindi Costruisci delle scale Se riesci E come faccio? Aspetta Ce ne riusciamo No, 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 no Piccolo problemino Piccolo problema tattico Disorgente No, c'è gente Distrutto, 30, 30 Vai, guarda, sono tutti da sopra Paralo Dov'è, dov'è, dov'è Aspetta, vabbè scappare, bro Abbiamo pochissima vita anche di macchina Esatto Guarda, ci stiamo distruggendo la macchina Fra, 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 fra Scappa, scappa, scappa Eccolo, eccolo Scappa, scappa Corri, corri Ho 300 di vita, bro Come ho 300 di vita? Serio? 300 Forse qui c'è qualcosa per poterci curare Questa cos'è? Una pizza, grazie Riforniamoci di tutto il possibile Muoviamoci, Gabri, perché se no qua moriamo Non è una cosa buona Ok, abbiamo recuperato anche la vita dell'auto Top Abbiamo il lanciagranate, bro Lanciagranate? Abbiamo creato la macchina più forte in Italia, bro Dai, guarda che volo Sento qualche altra macchina Paralleli, bro Pusciamo, spara Vai, vai, vai 210, 210 Fra Bomba Bomba Cacchio ai pugni Hai pugni nelle mani Hai, vai Abbiamo i pugni Abbiamo i pugni Abbiamo i pugni Super ucciso, bro No, certo Aia, aia, aia Sali Fra, fra No, la macchina No, scegli Non ci credo Non ci posso credere, Gabri Non ci posso No Ma sei un coglione Non sai giocare Basta, basta Io me ne vado Ciao, ciao, ciao Ciao